Tra gli amici che mi fa piacere salutare in questo periodo di quarantena forzata, Renzo Marangoni, il mio sodale con il nostro programma Lo Sprizzetto. Ciao Renzo, come stai? Professor Maggi, buongiorno, come sta? Sto Uno sprizzetto virtuale insieme oggi sì. Ecco, questo è già un fatto positivo, così non ci ingrassiamo, non prendiamo alcolici, eccetera. Allora, innanzitutto... Il problema è che stare a casa seduti in poltrona si cresce sempre purtroppo qualche chilo, purtroppo. Vabbè, mettiamo che questa sia la parte già minore dei problemi. Cosa posso parlare con te? Al di là di tutto che tu hai una conoscenza su tutto lo scibile umano, ti chiedo... Lei mi prende sempre un po' in giro. No, è vero. Poi ti chiamo anche Sua Eminenza ogni tanto. Appunto, doppiamente prende in giro. Allora, siccome tu sei politico navigato, hai conosciuto la Prima Repubblica, la Seconda, adesso non so se siamo sulla Terza o se non ci siamo o se non siamo in nessuna Repubblica. Come si sta comportando secondo te il governo in questo momento? Allora, secondo me siamo sempre nella Prima Repubblica, siamo nella continuazione della Prima Repubblica nel secondo tempo. Però diciamo che i protagonisti di questa seconda parte lasciano molto a desiderare. Si sta comportando molto, cioè vuoi che ti dica la verità? Vai. Provvedimenti che devono essere presi e quindi fiducia, mettersi a litigare quando c'è una situazione drammatica come questa non fa mai bene a nessuno, non fa bene al nostro paese. Però siamo di fronte a tanti dilettanti allo sbaraglio, sai, purtroppo. Ecco. La cosa che più mi colpisce, sai qual è? È questa smania della dichiarazione a tutti i costi, ogni minuto, secondo, in televisione, sulle radio. È una roba che non ho mai visto. Stamattina mi è capitato di leggere con calma sì, che ritengo il ministro della sanità una persona molto seria e peraltro anche molto preparata. Però l'ha firmato lui l'ordinanza. C'è un errore, proprio l'italiano che sembra che questo sconosciuto. Sembra un italiano fatto proprio italiacano, ma troppo in televisione, tutte le TV, tutte le radio e non firmano e non leggono quello che firmano. Questo è vero, e infatti qualcuno dice ma quando è che lavorano? Però bravo. Questa è un'altra storia. Ti devo chiedere una cosa però, secondo te abbiamo sempre detto che la politica rappresenta il paese, però il paese secondo me è molto più maturo, perché che se ne dica, la gente sta seguendo gli ordini imposti, al di là di qualche sporadica persona che non rispetta appunto i diktat fatti. Infatti Mattia Feltri, figlio del più celeberrimo Vittorio, in un articolo diceva è vero che un 5% non ascolta, va fuori e non rispetta le regole, però l'altro 95%, che sono tantissimi, secondo me lo rispettano. Anche a te sembra che noi cittadini normali siamo molto meglio di chi ci rappresenta? Diciamo che intanto sono d'accordo con te che gli italiani si stanno comportando generalmente non benissimo. Poi cosa vuoi? Sai, i rappresentanti del popolo, gli eletti, come diceva il vecchio Giulio Andreotti, anzi che prese questo esempio, lo prese da De Gasperi, quale diceva per il 10% sono migliori, per il 10% sono peggiori, per l'80% sono come chi li vota. Bravo. Quindi è sempre specchio del paese qualsiasi tipo di rappresentanza infatti si chiama rappresentanza, cioè non è che vengono presi da... Ecco, vedi che quando dico che sei l'eminenza ci prendo? No. Come si dice a Napoli, non mi pigli per il culo, perché per favore. Renzo, ti ringrazio, naturalmente vedo l'ora di ricominciare a fare i nostri sprizzetti e buon riposo, riposati
Grande Maggi, io ti ringrazio moltissimo, sto aumentando il numero di libri in modo esponenziale e non vedo l'ora che riprendiamo lo spritzetto, perché qui insomma prendiamo anche lo spritzetto alcolico. Finita sta roba qua, prendiamo una super balla. Una super balla. Ciao Renzo, ti ringrazio, saluta la signora. Ciao amico mio, anche a te la tua. Ciao, un abbraccio. Ciao.